Vede, signora, io sua figlia l'ho sempre amata. Arrivavo ogni mattina con in tasca pesci vivi, oroscopi e poesie, ma la sua bambina aveva nel corpo lune insanguinate, l'impronta infangata di uno stivale. Il suo odio fermentava con la frutta in cantina. Il suo odio cresceva e cresceva, strangolava la casa. Vede, signora, sono nato in una valle di fantasmi, un paese di morti, dove quando fa buio le divise dei soldati marciano vuote lungo le strade e ogni notte la sua bionda bambina mi chiedeva di morire. Ogni notte lasciava un cadavere di cenere sul letto. Un uomo ha in bocca la fame, ma è sazia dei lupi, ha sempre bisogno di mordere, di succhiare il sapore selvatico, e il mio sperma impazziva nei lombi. La nutrivo ogni notte con le gocce dei miei sogni. Non l'ho cercata, lo giuro. Mi ha trovato seguendo un'orbita errata di stelle. Nuotando e nuotando controcorrente, allargava i suoi occhi nel buio, fiutava il mio odore col ventre. La chiamai dalla riva. Era un luccio gigante, una cornucopia di luce nella marea del mattino. Guizzò nell'aria, aveva un feto nell'iride dell'occhio, si dibatteva con furia contro l'uncino del mio sesso. Vede, signora, ero un baco senza pupille. Lei mi chiuse le palpebre con dita sudate, mi avvolse con un filo di bava nel suo bozzolo bianco. E a casa la sua bambina bella cadeva fra i narcisi, si rompeva in mille pezzi, pura e dolorosa come un grido. Un crack fra le mie mani, così. La vita le usciva da un fianco, il sangue tornava alla terra. Io non c'entro, lo giuro. Fece tutto da sola.